...nemico di Michele Limongelli. Michele qui, eccolo. Buonasera Michele, buonasera, prego. Signor Michele è stato con noi in giuria per due o tre edizioni forse, tra quei anni passati. Ad un autore volpianese, dalla nota sensibilità poetica, già in giuria per più edizioni. Comprimento caratterizzato da una retorica incalzante, dovuto alla ripetizione del titolo fra i versi che si snodano con particolare accredine. La malattia è senz'altro un tema di non facile approccio, ma Limongelli riesce a creare quella empatia che è tutta umana, che spinge alla condivisione. Ed è come se ci trovassimo dinanzi ad una partita e noi siamo lì, a tifare per l'autore che non perde occasione per rinforzare il suo messaggio. Io, comunque, vincerò. Parole di Sandy. Legge Roberto Il mio miglior nemico Silente, il mio miglior nemico Entrò nella mia casa Si imparentò con me a tradimento Occhi di fango, movenze di serpente Raggiunse il parco verde del mio petto Distrusse gli alberi della mia vita Lasciandomi stremato Senza più respiro Perdete una battaglia il mio miglior nemico E infido Il mio miglior nemico Gioca con la mia vita Dettando i tempi che solo lui conosce E sciocco Il mio miglior nemico Ed io Vendicativo Lui vincerà la guerra Ma morirà con me Allora, parte gli scherzi Siamo alla conclusione Che succede?